Di Giovanni Pascoli, lontana. Cantare il giorno ti sentì, felice, cantavi, la tua voce era lontana, lontana come distornellatrice per la campagna frondeggiante e piana. Lontana sì, ma io sentia nel cuore che quel lontano canto era d'amore, ma sì lontana che quel dolce canto dentro nel cuore mi moriva in pianto.